Signor Giuseppe, questo è un museo particolare, uno dei pochi in Sardegna dotati di un percorso tattile per non vedenti. Sì, lo stesso è un'iniziativa importantissima che è legata alla cosiddetta fruizione dei beni culturali, quindi al Museo di Sardara è possibile anche la visita per i non vedenti attraverso il cosiddetto percorso tattile che si snoda attraverso tutto il percorso museale. Oggetti riprodotti e le iscrizioni in braille che consentono, come ho detto prima, ai non vedenti di accedere proprio alla visita al Museo di Sardara. Perfetto. Villa Abbas, Sardara, ricordiamo il culto delle acque, perché era importante nel passato? Culto dell'acqua che è legato al periodo nuragico, quindi al sito archeologico di Santa Anastasia e ai vari templi a pozzo che si trovano proprio in quell'area. Pozzo sacro, legato proprio l'acqua intesa come madre di vita, madre di fertilità. All'interno proprio del pozzo, nell'area archeologica, si svolgevano i cosiddetti riti ordalici legati al culto dell'acqua. L'importanza quindi è data anche da questo, infatti viene chiamato anche santuario nuragico di Santa Anastasia. Ci spostiamo adesso all'interno del museo per osservare due ricostruzioni di due tombe che sono state rinvenute nella necropoli di Terra Egresia. La necropoli di Terra Egresia, che è datata dagli archeologi dal I secolo a.C. al III d.C. Qui vengono ricostruite in scala 1:1 alcune tombe, quelle più significative, per dare anche, diciamo, una visione di quello che poi era una necropoli romana del periodo. Qui troviamo sia l'individuo e il corredo funerario che poi veniva sistemato durante il rito dell'inumazione. Il corredo funerario dà indicazioni importanti anche sul tipo di pensiero della vita oltre la morte dei Romani. Certo, in effetti qui vengono sistemati degli oggetti di utilizzo quotidiano, quindi sono tutti oggetti che la persona utilizza quando era in vita, e talmente li era affezionato a questi oggetti che poi li sistemano anche vicino, compresa la moneta che veniva utilizzata per pagare il passaggio nell'aldilà, quindi dovevano pagare il pedaggio al traghettatore infernale. E poi abbiamo anche i resti di pasto che venivano offerti lo stesso durante il rito, diciamo, della sepoltura. All'interno del museo, delle vetrine, anche dei bronzetti di età nuragica, molto raffinati e dettagliati nel particolare. Sono due bronzetti cosiddetti arcieri assiro-ciprioti. L'importanza è data proprio dal modo dell'abbigliamento di questi bronzetti. Vengono ritrovati da Antonio Teramelli nel 1913 in località Sagosta, che è non molto lontano dal museo. E proprio l'importanza è data dal fatto, come dicevo prima, del modo di essere abbigliati o dell'abbigliamento, è legato alla civiltà assiro o cipriota, il classico gonnellino assiro-cipriota che li rende proprio differenti in quasi tutto il panorama della bronzistica in Sardegna, e anche il copricapo cosiddetto babilonese. Ecco, l'importanza di questi due bronzetti è data anche da questo fatto. È proprio il gonnellino di tipo assiro che li differenzia rispetto agli altri bronzetti già conosciuti. Sì, infatti in Sardegna abbiamo pochi ritrovamenti proprio con queste caratteristiche. Questi due bronzetti, questi due arcieri ritrovati proprio in località Sagosta ne evidenziano proprio anche la raffinatezza nel modo di curarli. Ecco. All'interno del museo abbiamo anche delle indicazioni sul castello di Monreale. Certo, abbiamo anche una sezione cosiddetta medievale dove vengono un po', come dire, sistemati degli oggetti nelle vetrine, ma anche alcune simulazioni della vita quotidiana che si svolgeva all'interno del castello di Monreale. Abbiamo delle bellissime maioliche valenzane, quindi materiali di importazione, un esempio di come veniva poi lavorata l'argilla all'interno del castello di Monreale. Questa argilla rossa classica di Sardara, perché contiene molto materiale ferroso, quindi andava anche depurata in delle vaschette così nell'acqua per poi essere lavorate. E qui abbiamo anche proprio degli esempi di piastrelle, mattonelli e anche tegole che facevano parte del castello di Monreale,
Castello di Monreale, che da alcuni documenti viene prima datazione di costruzione del 1309 ed è stata utilizzata anche da Eleonora d'Arborea, pare che fosse anche la residenza estiva di Eleonora d'Arborea. Ci troviamo all'interno del pozzo di Sant'Anastasia, una struttura a tholos in massi basaltici. Ancora un esempio, signor Giuseppe, del culto dell'acqua. Sì, in effetti noi qui troviamo una delle maggiori espressioni proprio di architettura nuragica legata al culto dell'acqua ed è un esempio dei cosiddetti templi a pozzo che vengono edificati dal 1200 a.C., legati all'acqua. Il Tempio a Pozzo di Sant'Anastasia che comunemente viene chiamato anche da noi la Fontana dei Dolos o la Fontana dei Dolori, perché si era convinti che l'acqua che stava all'interno del Tempio a Pozzo aveva delle proprietà curative. L'architettura è legata per alcuni versi anche al mondo miceneo, infatti abbiamo sia una volta a Tolos che anche l'ingresso del Tempio a Pozzo. Per accedere all'interno del Tempio a Pozzo ci sono 11 gradini ed è stato localizzato nel 1913 da Antonio Taramelli. All'interno di questo Tempio a Pozzo viene ritrovato solo un manufatto in ceramica che è un versatoio per l'acqua che poi è esposto al Museo Archeologico Villa Apas di Sardara, In cui siamo stati prima. Ringraziamo adesso il signor Giuseppe e passiamo alla linea a Roberto Nonis. Tra le cose importanti di una realtà splendida come quella di Sardara non poteva mancare, diciamo, l'arte del buon cibo, d'altre culinaria. Siamo in compagnia della signora Massima Azzori. Abbiamo visto qui preparato veramente ogni ben di Dio. Io e i colleghi della troupe siamo rimasti subito colpitissimi e abbiamo anche notato che lei prima di iniziare a preparare la fregola ha fatto un gesto che a noi ci ha colpito molto, un gesto religioso. Sempre. Questo ce l'ho. Mi piace prima di incominciare un lavoro di farmi la croce come ci avevano insegnato i nostri. Ed è sempre una cosa bellissima che è giusto che rimanga. Allora, prego, lei faccia pure quello che stava facendo prima quando le telecamere erano spente, io le starò qui vicino, anzi inviterei la mia collega Leila ad avvicinarsi, vieni, così le stiamo vicino tutti e due, che mi hanno detto che io, avendo il faccione, ho l'aria più adatta a occupare le cose che... L'aria da buon gustaio. L'aria da buon gustaio. Allora, signora, cominciare? incominci pure, noi le stiamo qui vicino. Raccontare quello che sta facendo. Un sadro. E lo dica in sardo. Adesso in questo momento appuncarreravo tutto già a prima. Le cose che facevamo prima, nei tempi più antichi da adesso è tutto cambiato. Le ragazze di oggi non ne vogliono sentire di queste cose, solo la gente anziana ci ricordiamo. Ecco, allora, mentre lei continua, signora Massima, io faccio una puntualizzazione che è questa. Allora, il nostro programma lo sanno ormai tutti, almeno così ci auguriamo, si chiama Grandi si diventa. Ma per diventare grandi da più punti di vista non bisogna assolutamente dimenticare quelle che sono le proprie radici, le proprie tradizioni, perché devono essere proprio queste le basi per poi costruire e diventare grandi, anche facendo i conti con la tecnologia, con la modernità, ma non dimenticare tutte queste cose delle nostre tradizioni, appunto, che sono, a mio avviso, fondamentali. Lei cosa ne pensa? Sì, ha ragione. È sempre bello ricordare le cose passate, da quando eravamo giovani, da quando eravamo ragazzi. Quello l'avrei detto prima. Ma... Ascolti. Sono confusa. Ascolti, signora, Sto facciamo... vecchiando, quindi bisogna accettare ciò che dico. Ascolti, signora, ora facciamo così. Noi riprendiamo ancora qualche secondo, poi spegniamo la telecamera e ci tuffiamo su queste pietanze. Che ne dici, Leila? Buona idea, siamo pronti, signore. Anche a noi fa piacere. Perfetto. Possiamo invitare anche il nostro cameraman?
Sì, sì. Perfetto, ok. E allora ancora qualche secondo, poi spegniamo tutto e noi ci tuffiamo su questa meraviglia. Sì, ci fa piacere. Prego. Allora continui pure a fare il suo, noi non la disturbiamo più. Siamo qui nel mercato civico di Sardara, costruito, pensate, negli anni 30 in piena età mussoliniana, per salutare il presidente della Proloco Daniele Tatti, che ci ha accompagnato in questo bellissimo viaggio nella splendida realtà comunale di Sardara. Quindi Lela Manunza e Roberto Nonnis vi salutano e vi danno appuntamento per il prossimo viaggio che faremo insieme. C'è qualcosa di magico nel ballo dell'Uragico, da Cagliari a Ploaghe si balla il ballo dell'Uraghe. C'è qualcosa di nuragico in un ballo così magico, la pietra antica mi accompagna da una vita. Stress quotidiano dell'italiano ci porta sempre un po' lontano. Se c'è una cura è solo una, muovi le braccia e buona fortuna. C'è qualcosa di magico nel ballo dell'Uragico, da Cagliari a Ploaghe si balla il ballo dell'Uraghe. C'è qualcosa di nuragico in un ballo così magico, la pietra antica